8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, adesso è uno secco e poi lunga. Secca poi lunga, 20, per sinistra 4 stringe, sinistra 4 stringe, 40, 40, per sinistra 6 diventa 5 meno meno e chiude, 20, per destra 4, meno no addosso, 20, sinistra 4, sinistra 4, 30, 30 per ancora, sinistra 4, 80, sinistra 5, 50, per destra 6 due tempi lontani, secondo chiude 4 meno meno indosso, chiude 4 meno meno indosso, questo qui è, sinistra 5 media, 5 media, media per 60, destra 4 no, si sta, destra 4 no, per destra 5, sinistra 5 meno doppia, il secondo chiude 4 meno gira, 80, per dosso, gira eh, 80, per dosso, e destra 6 lunga chiude 4 meno sì, 6 lunga chiude 4 meno sì, qui, in sinistra 5, 30, per ancora sinistra 5 stringe, per ancora sinistra 5 stringe, in dentro destra 6, si in lunga chiude 4, in sinistra 1 secco al bivio, qui per bivio, laggiù, per destra sinistra 6, per dosso dritto, 40, per ancora sinistra 6, apre, attento 6 apre 100, 100, per accenno sinistro, 80, per attenzione stai sinistra barriere, barriere, attenzione stai sinistra barriere, per sinistra 6, per sinistra 6, per sinistra 6, 150, sinistra barriere, calmati un attimino, per sinistra barriere, 130, per sinistra 6, 130, per sinistra 1, 1, inversione, e va in fondo eh, tranquillo, 100, 100 tra le piante, destra 5, due tempi lontani, il secondo chiude a fine, attento perché chiude a fine, in sinistra 4, questo qui chiude a fine, in sinistra 4, meno lunga due volte, lunga due volte, 60, destra 5, si poco, poco, in sinistra 5, no, poco, in sinistra 5, no, in destra 5, chiude 4, meno, 4, meno, in sinistra 3, meno, meno, no, attento 40, sinistra 3, meno, chiude, stringe, 3, meno, chiude, stringe, in destra 3, meno, meno, secca, poi lunga, secca, poi lunga, in sinistra 5 30 a destra 4 chiude 30 a destra 4 chiude stringe no 50 destra 4 meno meno chiude gira in aggancia sinistra 2 secca no sinistra 2 secca no per destra 3 destra 3 si in sinistra 5 corta 20 tento 20 destra 4 4 per sinistra 5 3 volte chiude 4 alla pianta e 3 meno dentro gira attento e 3 meno dentro gira chiude 4 alla pianta e 3 dentro meno gira qui 20 per ancora destra 2 no meno meno sporca chiude e poi lunga per sinistra 2 gira lunga chiude no vai in destra 3 meno secca in destra 3 meno secca per sinistra 4 per destra lunga chiude 2 no a rail tutta gira sporca chiude no a rail tutta gira sporca 80 sinistra 5 stringe per ancora sinistra 3 no stringe per ancora sinistra 3 no in destra 6 no 3 no in destra 6 no per pela sinistra 3 meno gira chiude tanto a fine in destra 2 meno gira sporca destra 2 meno gira sporca 30 sinistra 2 chiude sinistra 2 chiude in destra 6 lunga destra 6 lunga per a rail sinistra 2 meno no portafuori no portafuori no portafuori 2 meno questa no portafuori 30 attenzione stai sinistra barriere subito stai destra barriere 50 al ponte al ponte destra 2 meno sinistra 1 secca sinistra 1 secca destra 3 destra 3 3 per sinistra 5 5 30 alle piante destra 5 40 sinistra 5 più 2 tempi secondo chiude 4 meno si in media chiude 4 meno si in media indosso destro 6 60 destra 6 media chiude chiude 4 meno no chiude chiude 4 meno no in sinistra 4 sinistra 4 meno lunga chiude a fine lunga chiude a fine eccola lì per destra 6 due volte destra 6 due volte 100 al greppo sinistra 6 chiude chiude 3 meno chiude chiude 3 meno eccola lì eh è quella che chiude tanto tanto in destra 5 dubito destra 5 ok 70 destra 4 più media dosso sporco 4 più media dosso sporco sinistra 5 stai per sinistra 5 60 destra 1 gira giù gira 1 in sinistra 1 no gira in sinistra 1 gira no per agendo destro sinistro al rosso destra 5 meno gira porta fuori 5 meno gira porta fuori per ancora destra 5 occhio sinistra 2 secca sul ponte poi apre 60 al voto destra 5 corta destra 5 corta 40 destra 4 meno meno buona in sacrifica sinistra 5 no 5 no subito destra 3 meno secca in sinistra lunga chiude 2 no lunga chiude 2 no per agendo destra sinistro 30 destra 5 2 volte la seconda gira e chiude 3 imposta subito in versione sinistra fai stretta fai stretta per agendo destro 30 destra 1 è lì boh 30 30 sinistra 6 fine prova quella lì è lì è lì è lì è lì è lì cont... senza ceks è lì b Fl va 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 kill tu